Ciao a tutti, io sono Ginny, l'astrologa di Fanpage, e sono qui per raccontarvi l'oroscopo della settimana che va dal 3 al 9 di febbraio. Ma dato che in questi giorni tutti stanno parlando di Sanremo, anche noi non vogliamo essere da meno e quindi il nostro oroscopo della settimana sarà influenzato proprio dalla storia del festival. In questa settimana a livello astrale avremo due pianeti lenti che cambiano di segno. Mercurio, pianeta del pensiero, subito nei primi giorni della settimana si sposta da acquario a pesce, quindi il pensiero sarà decisamente più romantico. Verso la fine della settimana invece Venere, pianeta delle relazioni sentimentali, si sposta dal segno dei pesci a quello dell'ariete e lì invece l'amore sarà decisamente più testardo e concreto. Infine aspettiamo la luna piena di domenica. Quando abbiamo la luna piena succede che la luna e il sole sono esattamente in opposizione. Il sole è nel segno dell'acquario, festeggiamo infatti il loro compleanno, mentre la luna si troverà opposta nel segno del leone. E ricordatevi che con la luna piena si scatenano gli istinti. Ariete, sono gli ultimi giorni di paranoie e poi via libera al farfalleggio olimpionico. Ti stai già allenando a fare sorrisini allo specchio col tuo profilo migliore, come sta facendo la Leotta da quando le hanno detto che sarebbe stata sul palco di Sanremo. Altro che charme, Ariete, tutti i lustrini dell'Ariston non ti basteranno. Il voto è 8, perché tu scenderai le scale anche della metropolitana come fossero quelle dell'Ariston. Toro. Le cose per te, Toro, questa settimana saranno facili come per i super ospiti alla Benigni, che in 15 minuti di show prenderanno uno stipendio pari a quello di almeno 10 partite IVA in un anno. Certo, sei fuori dai giochi quanto a primo posto questa settimana, ma in compenso risparmi molto in ansia da prestazione. Il voto è 7. Onesto, ma senza troppo impegno. Risparmi decisamente in tutte le ansie. Gemelli. Arriva Venere, Gemelli, e ti tocca rimetterti in sesto sia sentimentalmente che dall'estetista, come Piero Pelù, che per l'occasione dovrà rassettarsi da bello e dannato con le frange e mettere almeno una giacca. Dovrete riallenarvi a dire cose carine alla vostra dolce metà, praticamente come se steste facendo i gorgheggi. Il voto è 7, perché se non avrete testa, avrete almeno di certo cuore. Cancro. La vostra settimana incomincerà da sentimentalone che si commuove anche per la reunion dei ricchi e poveri, ma finisce che ti senti come la Clerici in mezzo a tutte quelle stangone di Sanremo. Però nessuno potrà dire ad un Cancro di stare un passo indietro. Chiaro? Voto 7, perché mi piaci in tutte e due le versioni. Leone, questa è la settimana della trasgressione e non ti limiterai certo al perizoma della Anna Oxa che ha fatto fare sogni erotici a tutti i telespettatori del 99. Tu, Leone, ci darai dentro con tanta creatività erotica che ti si potrebbe mandare in onda soltanto in terza serata al dopo festival con Miss Cheta, anzi forse arrossirebbe anche lei. Voto 10 e lode, perché io aspetto di commentare i tuoi di outfit, non quelli di Francesca Sofia Novello. Vergine, il rischio gaff questa settimana, Verginella, è davvero dietro l'angolo che a confronto Amadeus può stare sereno. Verginella, Marte continua ad innervosirti e Mercurio ti toglie quella padronanza della lingua che non aveva assolutamente nulla di erotico, ma che comunque ti salvava da ogni situazione complicata. Quindi diciamo che prima di parlare sarebbe decisamente meglio consultare almeno un garante della comunicazione. Voto 6. Scarso, ma se tieni la bocca chiusa puoi arrivare probabilmente quasi illeso anche alla finalissima. Bilancia. Ti senti un pochino come quando ti dicono stop al televoto, ma in amore. Hai un pochino di ansia da prestazione come una delle nuove proposte, soprattutto quando al duetto capita con Rita Pavone. Hai sempre una potenza erotica da prima in classifica, però per quanto riguarda la dolcezza sei peggio dei commenti dei critici di Sanremo la mattina dopo. Voto 5,5, perché in effetti stare con te sarà rilassante come dover scendere la scalinata dell'Ariston col tacco 12. Scorpione, Mercurio si mette dalla tua parte e tu hai un intuito formidabile. Come il più scaltro dei bookmaker raccogli scommesse da amici e parenti sui risultati del festival e prepari la serata della finale di Sanremo con tanto di giocata anche all'ultimo secondo. Si sa che il rischio è da sempre il tuo vizio migliore. Anche in amore punterai tutto sul sesto senso. Il voto è 7,5 e io di sicuro ti seguirei ciecamente in ogni pazzia. Sagittario.
sexy sexy in modo assurdo che ha a confronto la famosissima farfallina di Belen, con tanto di dibattito sull'infrastruttura degli slip, a confronto sarà la divisa del collegio. Non hai nessuna intenzione di stare né alle regole né dentro le righe. Tu metti in mostra tutte le doti che hai, che non sono necessariamente quelle canore. Voto 9, perché spero davvero di gasarti con questo oroscopo sagittario e vederti anche in ufficio con la stola di pelliccia. Capricorno, sarai tu questa settimana a portare del rock nella tradizione, come Celentano quando sul palco dell'Ariston ha cantato 24.000 baci. Ecco, se ti va bene, tu di baci ne darai soltanto un paio, ma in compenso tiri fuori una sicurezza di te tanto da cantare spalle al pubblico e sculettando. Dici poco? Voto 8,5, perché come sculetti tu, nessuno mai. Acquario, peccato che Mercurio se ne vada proprio in questa settimana. Acquario, e tu dimentichi le parole delle canzoni e non ti sei preparato le risposte, così quando ti chiederanno qual è il tuo più grande desiderio ti viene soltanto in mente la pace nel mondo. Purtroppo, anche per quanto riguarda il flirt, non sarai più così brillante. Voto 7, solo se mi prometti di rimediare con quella dolcezza che sta venendo a galla come la nostra invidia davanti alla scollatura di Giorgina Rodriguez. Pesci, vi ribellate questa settimana, pesciolini, come l'orchestra dell'Ariston davanti alla vittoria di Emanuele Filiberto con Pupo, quindi praticamente avete tutte le buone ragioni per ribellarvi. Il punto è che se Venere non vi addolcisce più come una canzone di Masini, in compenso Mercurio si impossessa di voi e vi farà dire cose intelligentissime alla minchia signor tenente di Faletti. Voto 8, anche se vi distrarrete dalle paillette per concentrarvi sui testi delle canzoni. E dalla Jimmy sulle stelle è tutto, speriamo che questa versione sanremese vi sia piaciuta e ci vediamo la prossima settimana sempre qui su Fanpage.